Allora questo, va bene? Beh, sette, dagli sette, ma one shot questo Pronto? Pronto, senti, sono io? E guarda, sto per arrivare, eh? Ma come? Ma già! Eh, lo so tesoro, il tempo vola quando non stai con me, vero? Ma questa volta, visto come sono stato bravo, che tu ho avvisato che sto per arrivare, va bene? Eh, vabbè, ma che palle però, eh? Mmm, mi sa che stai in principio Buonsoir, Angelica Ma chi è sta buffonata? Sono per sempre un marchese Oh, Cristo Ma tra l'altro sei venuto in anticipo Ah, un signore non si fa mai attendere Dai, fammi entrare, fammi entrare, dai Fa pure freddo, vai Senti, ma lo sai che il tuo ex, Junior, si sposa? T'ha invitata? Lo sai con chi si sposa? Con l'ex amica tua E capito che? Eh, beh, Angelica, però, non si vuol di niente dentro sta casa Ma con questo, ma che ce fai? Neanche tu ci soffi il naso Chi è? Mmm Pronto? Sì, pronto, parlo con il ciclo? No, sono il marchese Oddio, ma si è fissato questa cosa? Dimmi tesoro, non ho troppo tempo No, siccome ultimamente sta a fare un po' come ti pare Io dovrei organizzare una vacanza Mi puoi far sapere quando verrai esattamente? Sì Perché me lo chiedi? Vorrei andarmi a fare una vacanza nel Mar Rosso Che bello, tutto rosso, mi piace Sai che mi piace partire con te? Eh, ma a te sì, a me no Non ti preoccupare perché torno Tu devi ringraziare che io sono marchese non conte Perché i conti non tornano No, vabbè, ma questo è deficiente Ma che mi ha fatto te male a due donne, ma che sta condanna? La mia, rompe però Tu lo sai che devo venire? E che chiama fa? Allora Aia Questo, proprio facciamo chiudere la fabbrica di questo, ok? Ah, ecco, scusa tesoro Scusami, guardami Oh là Ma che mi hai fatto? Oddio il brufolo Eh, ho parlato adesso con gli ormoni Non te lo scoppiare Con i soffermalosi, poi lo sai Invece lo calificarono Ti prego, da Ma io devo uscire Ma ho andato un brufo a un fronte Proprio a mo Ma potete aspettare dopo? Pronti tu, ormoni E il cifo, il marchese, il conte, tutti Musica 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 Scieli esso